Presidente Serracchiani, l'EMPA di Trieste presenta numeri impressionanti. Dal 2000 sono stati 40.000 gli animali accuditi per una media annua di 2.500 esemplari. Il motivo della sua visita qui oggi? Intanto per ringraziare i volontari, perché stiamo parlando veramente di un lavoro che viene fatto volontariamente, viene fatto da persone che davvero hanno una grande passione e anche un grande amore per gli animali. Lo fanno per 365 giorni l'anno, tutto il giorno e anche la notte. Quindi credo che prima di tutto fosse un dovere venire a ringraziarli e l'ho fatto veramente con grande gioia. Dall'altra parte anche prendere coscienza di una struttura che funziona da tantissimo tempo, funziona bene, dà un servizio sul territorio che in altre parti della nostra regione purtroppo non è così efficiente, non è così puntuale, ed è soprattutto il modo per avvicinare le persone agli animali, che non sono soltanto gli animali con cui conviviamo quotidianamente, ma anche gli animali che vengono abbandonati, investiti, feriti e che hanno bisogno dell'aiuto dell'uomo per poi, laddove è possibile, essere reinseriti evidentemente in natura. Presidente Patrizia Buffo, può riassumerci brevemente la storia di EMPA Trieste? Sì, l'EMPA Trieste è attiva sul territorio da moltissimi anni. Bisogna pensare che l'EMPA a livello nazionale è stata fondata ancora da Garibaldi, subito dopo a Trieste è stata fondata la nostra sezione. Noi siamo qui in via Marchesetti dagli anni 2000 e questo è un centro di accoglienza animali e la particolarità sta nel fatto che qui si accolgono proprio tutti gli animali di tutte le specie, dalla salamandra al cinghiale li abbiamo tutti e l'attenzione verso ciò che vive è quello che ci spinge ad essere presenti ogni giorno, 365 giorni l'anno, con i nostri volontari che lavorano tutti a titolo rigorosamente gratuito. Quanti sono i volontari? I volontari sono circa 25 attivi veramente presenti, però ce ne sono anche molti altri che magari forniscono la presenza soltanto una volta alla settimana e anche questo aiuta perché le mani non sono mai sufficienti per affrontare questo impegno.